Vengo di Barbiano, provincia di Bolzano, e tifo per l'Italia e spero che vinca. Vengo di Germania, sono a vacanza in Bolzano, forza italiano. Una risata in diretta da Bolzano, al confine con il mondo teutonico, ci seppellirà, anzi ci ha seppellito dopo la giostra di rigori ad oltranza. Per fortuna tra le giovani generazioni che pur parlano in tedesco si mangia pizza e si tifa azzurri e si guarda la partita senza problemi accanto ai tifosi tedeschi doc. Ciao, vengo da Bolzano, madrelingua tedesca e tifo per l'Italia. Allora, io sono della Val Gardena e tifo ovviamente per la squadra, per la nostra squadra, no? Siamo italiani. Vivo a Bolzano, sono di madrelingua tedesca e stasera tifo Italia. Vengo da Germania e vivo di Germania. Yeah, I'm from Germany, from Munich, and today Germany will win! Yeah! Woo! Siamo nel salotto buono di Bolzano, Piazza Walter, dove quasi tutti sono di madrelingua tedesca, eppure di fronte ad un pallone rotondo si dicono italiani. Lo sono anche nell'abbigliamento rigorosamente tricolore, tanto che quasi nessuno sembra favorevole alla mozione approvata in settimana dal Consiglio Provinciale Bolzanino di creare un'eventuale nazionale di calcio altoatesina, così come il Galles e Gibilterra, tranne chi ne vede un'opportunità sportiva. La nazionale è una sola, è quella dell'Italia. Secondo me la nazionale altoatesina non ha assolutamente senso. Onestamente penso che sia una cosa fuori luogo e che non andava fatta in questo momento, forse più una provocazione. Io vengo da Bolzano e della nazionale sudtirolese penso che potrei giocarci anch'io, perché siamo in pochi come San Marino. E queste sono le reazioni finali. Siamo tristi. Vengo dalla campagna, Benevento, e sono ingegnere, inizio a breve a lavorare qui e mi sembra un po' strano, per non dire altro. Forza Italia!